Di Carlo Betocchi, eppure so che la vita, eppure so che la vita nel tempo è gremita di stagioni e che ognuna ha la sua libertà nel bene e nel male, di scambi, di nutrimenti, e che nulla vale a disfarmi se mi tengo per quello che sono nei miei limiti di creatura. Riconoscermi i limiti è fonte della mia salvezza, poi, nella morte che sa chi fui, attenderò che m'apparisca, sempre a me casalinga, l'eternità, come un'altra ma più libera creazione. Chi può disfarmi è il peccato che è senza stagioni, ma agogna di regnare sul tempo, da despota e tenta, dal tempo, il passaggio nella mia anima, perché egli sa che è eterna e che solo di quella può fare a se stesso la soglia, infernamente regale, della sua sterile eternità.